Madrid, 16 agosto 1952. Cara Blanca, sono giunto ieri a Madrid e sento una terribile nostalgia di te, amore mio, e della mia magica Siviglia. Tra qualche ora inizierà la vestizione e poi sarò pronto per affrontare i tori nell'arena. Ripensavo quando ti ho visto per la prima volta. Eri lì, tra la folla esultante per la mia faena. Sventolavi il tuo fazzoletto bianco di pizzo e i miei occhi si sono persi nei tuoi. Oasi senza fine. Da quell'istante il mio sollievo, la mia pace. E poi, la sera nella taverna, mentre mi festeggiavano, te ne stavi seduta al tuo tavolo e ti cercavo disperatamente. Mi bastava un tuo cenno, un tuo sorriso, un tuo sguardo dietro al ventaglio che ti rinfrescava dall'arsura estiva e ti muoveva dolcemente i capelli. Bastò una chitarra perché vedessi veramente te. Ti alzasti e iniziasti la tua danza. I golpe dei tuoi piedi divennero i battiti del mio cuore. Le tue mani sembravano colombe. I tuoi occhi si infiammarono come la mia anima che da allora ti ama senza riserva alcuna. L'emozione mi faceva tremare di fronte a quella forza, ma sapevo che dietro di quella danza, irruenta e passionale, avrei trovato qualcosa in più. La tua dolcezza, il tuo sapore e un velo di malinconia che ti ha resa mia per sempre. In te vivo, mia gitana, e che Dio riparta buona sorte per questa corrida. Sarò da te, prima che tu possa rispondere questa lettera. Tuo per sempre, Cayetano.